Buon Natale, Rosina! Buon Natale, buon Natale. Natale. Natale è l'abbraccio di Dio all'umanità. Augurando un buon Natale, voglio augurare che tutti insieme portiamo l'abbraccio di Dio a tutte le persone che incontriamo, a noi, figli di Maria Ausiliatrice, ai giovani e alle giovani, a tutte le famiglie, alle persone che incontriamo sul nostro cammino. Natale è l'abbraccio di Dio all'umanità, non all'umanità in genere, è l'abbraccio di Dio ad ogni persona umana. Penso sia il gesto più profondo dell'amore che Dio ha potuto inventare e riversare nel cuore di tutti gli uomini e le donne del mondo. È come l'esplosione amorosa di Dio che si rivela nella tenerezza e nella piccolezza di un bambino, di Gesù che si fa bambino. Sant'Ireneo ha detto: il Verbo di Dio pose la sua abitazione fra gli uomini e si fece figlio dell'uomo, per abituare l'uomo a comprendere Dio e per abituare Dio a mettere la sua dimora nel cuore dell'uomo, secondo la volontà del Padre. Don Bosco e Madre Mazzarello hanno portato l'abbraccio di Dio a tanti giovani, ragazzi e ragazze, a Valdocco, a Mornese. Alle ragazze di Mornese, Madre Mazzarello e le prime sorelle prendevano cura delle più fragili, ferite. Sapevano toccare il loro cuore nel punto accessibile al bene. Inventava sempre per loro nuove possibilità per essere felice nella vita, per godere, stare insieme, incontrarsi, pregare, conoscere e incontrare Gesù. Oggi a Natale Dio abbraccia l'umanità, abbraccia ogni persona presente in ogni angolo della terra, abbraccia la nostra piccolezza, i nostri sogni. E noi siamo invitati a lasciarci abbracciare da Dio, a cogliere il suo abbraccio, ad accogliere nel nostro cuore la pienezza della sua vita, ad accogliere in noi il suo amore che viene in Gesù e con Lui a accogliere in noi la gioia dell'umanità, la speranza, anche il suo dolore, la sua ricerca di senso, il suo sogno di pace. Quando sperimentiamo l'abbraccio di Dio, io auguro che ogni persona che mi ascolta potesse fare questa esperienza di sentirsi abbracciato, abbracciata da Dio. E allora desiderare portarlo agli altri, essere questo segno visibile, concreto, della tenerezza di Dio. Il Natale è mettersi a fianco, camminare insieme, accompagnare, portare a tutti il segno della tenerezza di Dio. Portare l'abbraccio di Dio
ovunque ci sono contrasti, divisioni, conflitti. Insieme siamo chiamati a diventare costruttori, costruttrici di pace, di comunione. La pace è un impegno di ogni giorno, è un dono che riceviamo e lo riceviamo in Gesù, in questo Natale. Ma è anche un impegno per costruirlo ad ogni istante, giorno dopo giorno. Si vuole la volontà di essere artigiani di pace, di costruire con le parole, i gesti, ma anche i pensieri, questa pace che Gesù è venuto a portare al mondo e che da più di 2000 anni, tuttavia, il mondo sta cercando questa pace. Portare l'abbraccio di Dio a tutti quanti sono coinvolti nella tratta di esseri umani, specialmente tante donne e tanti bambini in tutto il mondo. Volgiamo lo sguardo a tanti bambini rapiti, feriti, uccisi nei conflitti armati, anche prima di nascere, e a quanti vengono trasformati in soldati, derubati dalla loro infanzia. Portiamo l'abbraccio di Dio ai migranti e ai rifugiati, uomini e donne in ricerca di pace, in ricerca della vita. Abbracciate con spirito di misericordia tutti coloro che fuggono dalla guerra, dalla fame, che sono costretti a lasciare le loro terre a causa di discriminazione, persecuzione, povertà e degrado ambientale. Loro sono il segno di Dio che vuole trasformare l'umanità. Vuole trasformare quello che ci sembra un male in bene, in positivo per tutti. Tutte queste persone sono come un ponte che unisce i popoli lontani, che rende possibile l'incontro tra culture e religioni diverse, una via per riscoprire la nostra comune umanità, una via per imparare a vivere la fraternità. Effettivamente, chi fugge dalla propria terra per la guerra o la fame è un fratello, una sorella. Gesù ci aiuti ad entrare in questa nuova logica e ci renda aperti per scoprire il dono di questa situazione mondiale che sta cambiando il volto dell'umanità. Portare l'abbraccio di Dio ai giovani, alle giovani, a tutti, nessuno escluso. La Chiesa e l'Istituto, la famiglia salesiana, hanno un forte desiderio di incontrare, accompagnare, prendersi cura di ogni giovane. E in questo anno in cui con tutta la Chiesa stiamo preparando il Sinodo dei Giovani, questo desiderio cresce sempre di più. Possiamo rinnovare questa nostra vocazione e decidere di curare le condizioni per incontrare, accompagnare i giovani e anche lasciarci accompagnare da loro. Con Madre Mazzarello e Don Bosco
tanti giovani hanno trovato una casa e la stanno trovando oggi in tante parti del mondo. La gioia di vivere con speranza e con senso. Nel nostro capitolo generale 23, i giovani ci hanno detto: non dateci una casa finita, dateci la possibilità di costruire la casa insieme. E mi sembra molto bello. E la casa vuol dire costruire una famiglia, costruirla insieme con i giovani, insieme con tutti i collaboratori e collaboratrici, insieme con tante famiglie, insieme con tutta la famiglia salesiana. Una famiglia dove nessuno si senta escluso. Dall'abbraccio di Dio a tutte le persone umane nasce la vita nuova, nasce la vita vera che genera pace, nasce prossimità e speranza, nasce la gioia vera, gioia, speranza e vita camminano insieme. Natale è promessa di vita buona per tutti. Voglio in questa occasione rinnovare i miei auguri di buon Natale, particolarmente, certamente, a tutte le mie carissime sorelle, figlie di Maria Ausiliatrice, ma anche a tutti i giovani del mondo, i giovani e le giovani, a tutti i laici e laiche che collaborano nella missione, a tutta la famiglia salesiana, in particolare al Rector Maggiore, Don Angel, a ognuno dei gruppi della famiglia salesiana, a tutte le vostre famiglie, a tutte le persone che mi ascoltano e che le comunità possono incontrare. Voglio ringraziare per gli auguri numerosi che ho già ricevuto e che sto continuando a ricevere. E questo ringraziamento sia accompagnato dalla mia preghiera e del mio affidare ognuno ed ognuna a Gesù che viene in questa Natale e ogni giorno. Felice Natale e buon anno 2018.